Ancora cavalli di 4 anni per questa terza corsa. Sul miglio 1 Dylan Pax, 2 Dr. Frank Very Nice, 3 DDDDF, 4 Daytona Lakshmi, 5 Dina Spritz, 6 Dangerous Glory, seconda linea 7 De Niro Betz, 8 Dobar Daghi. Favori in chiusura si ricontendono DDDDF e Dina Spritz. In avvio veloce Daytona Lakshmi, contenuta per il momento da DDDDF. Si affronta la curva con Daytona che insiste, si avvantaggia, passa a condurre in 100 metri nei confronti di DDDDF che sposta subito all'esterno e va a rilevare Daytona Lakshmi dopo i primi 200 metri di gara in 15:1. DDDDF passa a condurre sulla stessa Daytona Lakshmi. Terza posizione per Dr. Frank Very Nice, mentre per corsie esterne cerca di farsi luce Dina Spritz. In vantaggio DDDF. All'esterno risale Dina Spritz, rimane in seconda posizione in corda Daytona Lakshmi, mentre per corsie esterne ha preso posizione anche Dobar Daghi, che segue in seconda pariglia. In terza c'è Dangerous Glory, mentre in coda vediamo De Niro Betz che raggiunge Dylan Pax. 800 che se ne vanno in 1 minuto e 3 decimi, 31 dopo un 32 iniziale. Continua sul ritmo, sempre con la stessa andatura più o meno il leader, la leader DDDF, che completa il chilometro iniziale in 1:15:3. Seconda posizione per Daytona, all'esterno Dina Spritz, poi Dr. Frank Very Nice, all'esterno Dobar Daghi. Cavalli che si avvicinano al paletto dei 400 finali. In allungo DDDF, in scia c'è Daytona Lakshmi, sembra calare all'esterno Dina Spritz, mentre Daytona segue lungo la corda. Il tentativo in terza ruota di Dobar Daghi, poi Dr. Frank Very Nice, completamento della piegata, ingresso in addirittura d'arrivo con DDDF in vantaggio, Daytona in seconda posizione. Finale con DDDF che viene a concludere, mentre Daytona è seconda nei confronti probabilmente di Dr. Frank Very Nice. 1:14:5 con 29:8 a chiudere dopo un 29:6 di penultimo quarto. E bel primo piano per DDDF con VP dell'Annunziata che va a segno in percorso di testa per conto di Walter Zanetti della scuderia Gardesana. Vediamo le battute conclusive. Primo posto per DDDF, secondo per Daytona Lakshmi, mentre per il terzo posto vediamo sul palo forse il numero 1 Dylan Pax, che ha ragione di Dr. Frank Very Nice, ma i due sono molto molto vicini, quindi ci sarà probabilmente bisogno della fotografia.